Michele Michele, cosa stai facendo? Ciao Non ti rendi conto che ci stiamo guardando tutti? Michele, mangia cereali che ti servono per la dieta Tu non ci sei neanche in una foto perché sei sempre da solo Hai finito di lavorare al fresco? Vedo dello stupore nei vostri occhi Questo non è stupore, questo è un dramma Dieci giorni, dieci Ho detto conosciuto, eri pieno di creatività e non avevi niente Invece adesso che hai tutto, anzi che io ho tutto Non sai fare più nulla Ha da poco chiamato la signora e mi ha obbligato a preparare la sua valligia Credo funzioni tutto, però se hai qualche problema chiamami Tanto non riscontro Ti rendi conto di dove sei? La signora Rosalia ha una storia triste da raccontare I tuoi avi a venire, quindi a seguire No, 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 così Io vivrei qui Ecco chi è tornato Ancora morto Esatto Amo potrebbe Potrebbe, e poi se muori sul più bello Scusa Ma come sono messi i tuoi parenti? Hai gli amici Come sono messi i tuoi amici? Ne hai gli amici? Michele, vestiti Che succede? Ma senti bisogno di una mano Ma chi è questa? Ma questa è la grande, l'immensa Romitz a Puceanu Mi ha provato a vivere senza radici Senza niente Io so solo che ti ho dato tutto Io quando sento Romica Puceanu Mi sento libero Mi sento il vento Mi sento che me ne voglio andare Se solo finissi questo cazzo di dipinto Io adesso saprei che cosa cercare Io non so chi sia sta Romica Romica Puceanu Vabbè comunque hai iniziato a farti le canine